Sono contento che la mia reputazione non sia un problema per te. Grazie. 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 Sono a terra! Mia... Grazie. R Casey. Stalind Strategicары. Grazie. Arriba! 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 Oh, cazzo! Oh, cazzo! Ehi dilettanti, volete aiutare? Oh, cazzo! Venite a prendermi! Oh, cazzo! Oh, cazzo! Oh, cazzo! Ha! Stala, c'è! Volete che ci resti secco? Aiutatemi!